Non è possibile Oh Leon, avevo piacere di presentarti una persona Che c'è? Che c'è? Mi chiamo Lola Io mi chiamo Leon Cosa fai per fare Leon? Ho un doppio di Pingo È l'ultimo quadro Incredibile Il vostro sguardo Possiamo mettere la sguardo Vedi Quanto tempo le ho? Ho arrivato l'fassimata Non credo sia possibile Vedi, ho provato in tutti i modi ad ucciderli Com'è potuto farmi questo? Che amare Nel privato della mia felicità Non combatterò Allora muori Era una grande occasione per noi Non volevo scoprire il tuo uomo Non avevi il diritto di farlo Non lo so Attende Fai Tanto Oddio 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Senza di lui non c'è più nessuno che si metta tra te e me. Grazie a tutti. Non ti uccidimi, sai che è l'unico modo per fermarmi. Questo non ti aiuterà. Grazie a tutti. Ti ho vendicato, Sean, ma ora cosa mi rimane? Nella mia lunga vita non ho fatto altro che uccidere per non essere ucciso. Tutte quelle guerre, tutti quei morti, sapere di non poterti legare con qualcuno perché tanto prima o poi l'avresti perso. Sai cosa ho imparato da tutto questo? Che la solitudine è la mia sola compagna e fin quando sarò in vita sarà l'unica cosa che riuscirò ad ottenere. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.